Il verbo avere Presente indicativo Noi abbiamo Voi avete Essi hanno Io ho, tu hai, egli ha Noi abbiamo, voi avete Essi hanno Il verbo avere Passato prossimo Io ho avuto Tu hai avuto Egli ha avuto Noi abbiamo avuto Voi avete avuto Essi hanno avuto Io ho avuto Tu hai avuto Egli ha avuto Noi abbiamo avuto Voi avete avuto Essi hanno avuto Il verbo avere Il verbo avere Egli aveva Egli aveva Egli aveva Egli aveva Noi avevamo Voi avevate Essi avevano Essi avevano Il verbo Il verbo avere Il verbo avere Il verbo avere Tra passato prossimo Tra passato prossimo Io avevo avuto Tu avevi avuto Egli aveva avuto Egli aveva avuto Voi aveva avuto Voi aveva avuto Voi avevate avuto Tu avesti. Egli ebbe. Noi avemmo. Voi aveste. Essi ebbero. Io ebbi. Tu avesti. Egli ebbe. Noi avemmo. Voi aveste. Essi ebbero. Il verbo avere. Trapassato remoto. Io ebbi avuto. Tu avesti avuto. Egli ebbe avuto. Noi avemmo avuto. Voi aveste avuto. Essi ebbero avuto. Io ebbi avuto. Tu avesti avuto. Egli ebbe avuto. Noi avemmo avuto. Voi aveste avuto. Essi ebbero avuto. Il verbo avere. Futuro semplice. Io avrò. Tu avrai. Egli avrà. Egli avrà. Egli avrà. Noi avremo. Voi avrete. Essi avranno. Essi avranno. Il verbo avere. Futuro anteriore. Io avrò avuto. Io avrò avuto. Tu avrai avuto. Egli avrà avuto. Noi avremo avuto. Voi avrete avuto. Essi avranno avuto. Io avrò avuto. Tu avrai avuto. Egli avrà avuto. Noi avremo avuto. Voi avrete avuto. Essi avranno avuto. Il verbo avere. Congiuntivo presente. Che io abbia. Che tu abbia. Che egli abbia. Che noi abbia. Che voi abbiate. Che essi abbiano. Che io abbia. Che tu abbia. Che egli abbia. Che noi abbiam. Che voi abbiate. Che essi abbiano. Il verbo avere Congiuntivo passato Che io abbia avuto Che tu abbia avuto Che egli abbia avuto Che noi abbiamo avuto Che voi abbiate avuto Che essi abbiano avuto Che io abbia avuto Che tu abbia avuto Che egli abbia avuto Che noi abbiamo avuto Che voi abbiate avuto Che essi abbiano avuto Il verbo avere Congiuntivo imperfetto Che io avessi Che io avessi Che tu avessi Che egli avesse Che noi avessimo Che voi aveste Che essi avessero Che io avessi Che io avessi Che tu avessi Che egli avesse Che noi avessimo Che voi aveste Che essi avessero Che io avessimo Che io avessimo Che io avessimo Che io avessimo Il verbo avere Che noi avessimo Che voi aveste avuto Che essi avessero Che io avessi Che io avessi Che io avessi Che tu avessi Avuto Che egli avesse Avuto Che noi avessimo Avuto Che voi aveste Avuto Che essi Avessero Avuto Il verbo avere Condizionale presente Io avrei Tu avresti Egli avrebbe Noi avremmo Voi avreste Essi avrebbero Io avrei Tu avresti Egli avrebbe Noi avremmo Voi avreste Essi avrebbero Il verbo avere Condizionale Condizionale passato Io avrei Avuto Tu avresti Avuto Egli avrebbe Avuto Noi avremmo Avuto Voi avreste Avuto Essi avrebbero Avuto Io avrei Avuto Tu avresti Avuto Egli avrebbe Avuto Noi avremmo Avuto Voi avreste Avuto Essi Avrebbero Avuto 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 Abbiamo Il verbo Avere Imperativo Presente Abbi Tu Abbiamo noi. Abbiate voi. Abbiano essi. Abbi tu. Abbia egli. Abbiamo noi. Abbiate voi. Abbiano essi. Il verbo avere. Infinito presente. Avere. Infinito passato. Avere avuto. Participio presente. Avente. Participio passato. Avuto. Gerundio presente. Avendo. Gerundio passato. Avendo avuto. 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 Grazie a tutti.